Allora, questa mattina vi presentiamo Trilli, bella lei, cucciolotta di Border Collie che per la prima volta partecipa con noi alle nostre passeggiate. Sta facendo la conoscenza di Abby, che sappiamo che è un po' austera, c'è Tommasino, sciolto, eccolo qui. E niente, ve la volevamo semplicemente presentare. Vi salutiamo da nostro posto bellissimo. E niente, buona giornata.